Abbiamo fatto il primo partito alle regionali, ci davano perdenti, abbiamo fatto un tesseramento assurdo, ancora a Roma non ci credono, anche perché ci mancano ai 3.600 voti, 600 tessere, almeno 200-300 tessere che debbono ancora caricare. Arriveremo a 4.000 tessere ed è la vostra vittoria ed è il vostro impegno, l'impegno di ogni paese. E poi avevamo una scommessa, cara Margherita, ancora una volta avevamo una scommessa un paio di mesi fa. All'ultimo minuto hanno detto: vogliamo una donna di livello, una donna impegnata nel sociale, una donna che dia accanto agli altri candidati lustro a questa lista alle europee. Bene, si è scelto Margherita La Roccarruvolo. All'ultimo minuto si sapeva, dice, è un riempitivo, non la votate, perché qualcuno aveva detto Forza Italia arriverà quarta, quinta, perché non ha il candidato forte. Ma noi non abbiamo bisogno di candidati forti, abbiamo bisogno di avere persone che sanno scendere nel territorio e parlare con tutti. Bene, ancora una volta il risultato sotto gli occhi di tutti. Prima eletta in provincia l'Agrigento Margherita La Roccarruvolo. Prima Forza Italia, prima forza noi, voi. Bene, questo rapporto continua, questa battaglia, questo ormai iter che non si riesce a fermare come una valanga. Pensavamo, l'onorevole aveva detto, ma gli amici possono venire, c'è città bloccate, cose. Ricca, gli amici verranno perché hanno il piacere di stare con te, con voi e di continuare questa avventura. Grazie a tutti e ricordate, come amo dire nei momenti in cui ogni tanto parlo, concludo con una frase di un famoso cantante: ricordate, il meglio deve ancora venire.